Che cos'è il derby? È passione, sacrificio, radice. È il rosso, è il blu. È tutte e due i colori. È la fede che non segue la ragione. È il rituale prima dell'inizio. È la paura di fallire. È la voglia di coronare un sogno. È supremazia, lite in famiglia, precisione, incoscienza. È rivedere vecchi amici, rinnegare il passato, accogliere il futuro. È lo scatto prima del gol, l'esultanza, la giocata, la rete che si gonfia. È il tuo nome della storia. È imparare a volare. È il tuo nome urlato dallo stadio. Colpire, stringere i denti. Concentrazione. È lo sfottò al lavoro. La bandiera sul balcone. È far piangere la gente. La corsa inarrestabile. Il fiato sospeso. È la giocata decisiva. È il cronometro che scorre. È la fiducia dell'eroe. È quell'attimo sospeso prima di un'irreflemabile emozione che non vede l'ora di arrivare. Ma questo non è un derby. Questo è il derby dei derby.